Allora fra poco uscirà il video di puttana Dice anche di Gaga lo dici Stella, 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 puttana Esce il video di puttana, quindi state incollati lì perché il video è fatto bene di brutto, ci piace di brutto e poi uscirà anche un remix Si, chi lo fa questo remix? Ma hai fatto tu? No, non l'ho fatto io Ho fatto il nostro remix Cos'è fatto? Non lo so, ma forse questo qui, questo è fatto Mi ha detto di smettere di fumare, però... Lui mi ha detto di uscire un po' di giorni Non vedi che cazzo dicerai Raga, so che la faccia può non dire molto Ma il remix vi assicuro che spacca di brutto Quindi non date retta alla faccia, ma date retta al remix